Dance by the Pool, e abbiamo l'organizzatrice Angela Stoppato e vogliamo grazie a lei questo programma così ricco di jazz, ha portato dei nomi davvero interessanti. Ci sono ancora due appuntamenti per settembre, poi si chiuderà alla fine di settembre. Poi insomma, com'è stata questa edizione? Bene, devo dire, nel complesso il tempo ci ha graziato, a parte il primo luglio che è stato un po' birichino, però insomma dopo alla fine ce l'abbiamo fatta, siamo sempre rimasti fuori all'aperto e a bordo piscina, e speriamo che continui anche per le prossime due serate, per il tributo a Benny Goodman e l'ultima serata il 9 settembre col flamenco. Perfetto, insomma questa combinazione piscine e jazz è una combinazione vincente che ha un po' accompagnato l'estate catalina. Sì, è nata, tra l'altro è una cosa che è nata un po' per caso. La mia idea inizialmente era quella di organizzare dei concerti jazz, quando non sapevo ancora bene cosa fosse esattamente questo jazz. Ed è nato proprio dopo la prima edizione, dopo i primi quattro concerti, proprio degli ospiti nostri, hanno detto: ah, bellissimo, abbiamo ascoltato dalla piscina. Quindi è nata anche proprio questa idea di incentivare le persone ad ascoltare il concerto dall'acqua termale. Bene, insomma, questa meravigliosa atmosfera in cui immergersi, noi ringraziamo Angela Stoppato, io sono Silvia Docci, che ha fatto così. Fly me to the moon and let me hear upon the stars. You are what I long for all on Jupiter and Mars. In other words, please, baby, kiss me. Well, in other words, darling, I love you. Well, fill my heart with joy and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Please be true. Yes, in other words, I love you.
Kings, noi siamo di Colonial.it, io sono Silvia Borges, diciamo uno spettacolo tutto tondo dedicato allo swing, attraverso la musica, attraverso il ballo, attraverso anche appunto la scenografia e i costumi. Per parlarne proprio di questa band io farei partire Lara Lee e vorrei che lei ci intanto introducesse e ci presentasse anche insomma i componenti di The Vintage Kings. Sì, allora qua ne abbiamo solo due, ce ne sono di più in realtà, il sassofonista Michele Vignali e il contrabbassista Glauco Zippiroli, poi mancano, che sono a cambiarsi perché stasera sono molto caldo qua, Marco Bovi alla chitarra, Andrea Burani alla batteria e basta, tutti, tutti. E poi ci sono io a canto e noi amiamo questa musica da quando abbiamo, si può dire, iniziato a suonare, facendo jazz, queste sono le radici, cioè il jazz è nato in quegli anni, negli anni 30, negli anni 40, con l'era dello swing in America, e in locali dove c'era spettacolo, dove si ballava, dove c'erano spettacoli anche come quello che abbiamo avuto stasera con il Mediculasca, fatto da una mia sorella, diciamo così, la mia collega, Leroy, che è presente. E quindi insomma noi cerchiamo di ricreare un po' l'atmosfera di quegli anni con questa musica, perché ci piace il fatto che questa musica sia molto comunicativa, sia una musica anche adatta allo spettacolo e faccia divertire la gente, perché può essere bella musica. Allora, tu parlavi appunto di queste atmosfere, del proibizionismo americano, io un po' vi volevo appunto chiedere in questi, nei club mitici, insomma, nel proprio club, e siete voi, ovviamente, avete fatto un tour in America in cui avete ripercorso le tappe dei grandi, insomma, jazzisti. No, però abbiamo vissuto il proibizionismo perché abbiamo cercato di disintossicarci dall'alcol. Praticamente. No, siamo stati direi tutti in America, però anche voi singolarmente abbiamo visitato naturalmente a New York con i club che esistono ancora, anche se con il club ci sono anni mitici, diciamo, c'è Berlin, ci sono altri, e quindi sì, abbiamo vissuto anche là questa atmosfera. Tra l'altro in America adesso c'è un ritorno a questo swing e ai balli, ci sono tutti i locali, proprio ho visitato uno dove si fa questa musica, si balla come si ballava negli anni 40. Beh, meraviglioso, io poi devo dire che sono appassionata di balli, quindi quando ti ho visto insomma questi passi di swing veramente sono ti ho invidiato, ho detto io devo imparare a ballare swing. Invece con questa scelta di costumi meravigliosi, come hai detto volte. Non è facile, questo viene dall'America direttamente, perché insomma arrivano questi sacchi di vestiti, ogni tanto io riesco a metterci le mani e se no guardiamo, insomma, ci informiamo un po' sui modelli e facciamo riprodurre dai personisti. Quindi insomma un lavoro, non è un lavoro facile neanche questo. E per quanto riguarda invece lo spettacolo di questa sera, il burlesque, volevamo anche capire un po' se invece voi siete sorelle, insomma, in una serie di altre esibizioni, in tour e in esibizioni. Sì, tu sono un seguo, ma lo presento da 6 anni, è un festival incredibile, purtroppo in Italia un po' complicato, ma a Senigallia in quella settimana ci sono 15 persone proprio oltre l'oceano, un festival importante sulla cultura e la musica degli anni 40-50, sul swing, sul jazz, sul rock and roll, e abbiamo avuto grande star ancora di vento, Chuck Berry l'anno scorso, Jerry Lewis qualche anno fa, i Comets, la disco di star, e anche lì si respira completamente tutta la città, la musica è importantissima. L'atmosfera che lo respiriamo questa
Museo, dai ricerche storiche, io ringrazio Laura e perché veramente direi un'ottima rassegna di concerti, il luogo è meraviglioso e quindi facciamo un applauso alla direzione delle terme preistoriche, alla Porsche che giustamente ha sponsorizzato. Allora vi vorrei presentare i miei Vintage Kings uno ad uno. Al sax Michele Vignali, alla chitarra per questa sera Giampiero Martirani, alla batteria un affezionato credo di questa zona, di questo posto, Lele Barbieri. Al contrabbasso Glauco Zuppiroli. Alla voce Clara Luppi, grazie. E vorrei chiamare sul palco Miss Lulu Leroy, che insieme a me, wow, insieme a me mi hai tolto le parole, cara, dillo tu, no, lo dico io. Ok, noi ci chiamiamo The Lou Sisters perché così ci sentiamo molto sorelle e quindi grazie di questo applauso. Allora noi vi salutiamo e ci vediamo alla prossima, grazie. Lara Lou, The Vintage Kings, Miss Lulu Leroy, Lou Sisters, grazie. Alright. Walking with my baby, she's got great big feet. She love it and it ain't nothing to eat. She's my baby, I love her just the same. Well, I'm crazy about my woman, Caledonia is her name. Well, you know that my baby is so sweet. My baby, honey, I love her so. Why she's so baby sweet. I love her just the same. Just the same. Well, I'm crazy about my woman, Caledonia is her name. Come on, baby. I love just the same.